di Pomigliano. Vi ricordate? Tutti ci spiegavano che non avevamo capito, che sarebbe stato un caso eccezionale, non ripetibile, che sbagliavamo. Ora, a distanza di 2 anni, lo dico con grande umiltà, ma è chiaro a tutti o no che la Fiat semplicemente se ne vuole andare da questo paese? È chiaro o no che oltre a cancellare i contratti sta chiudendo gli stabilimenti, non sta facendo investimenti? Siamo al livello che Mirafiori lavora 3 giorni la settimana, siamo al livello che Melfi e Cassino, quando va bene, lavorano 2 settimane al mese, siamo di fronte all'FMA di Prato la Serra che lavora 3 giorni alla settimana. A Pomigliano, anziché 5.000 persone che dovevano essere assunti, ne lavorano 2.000 e su 2.000 non ce n'è uno iscritto alla FIOM che è stato assunto. Queste sono le cose che vanno denunciate e la Fiat ha provato a farle tutte, ha licenziato i nostri delegati, ha licenziato i nostri iscritti e nonostante che i giudici continuino a condannarla per comportamento antisindacale, nonostante che gli dica che deve tornare a far rientrare quei lavoratori, noi siamo di fronte al tentativo della Fiat ogni volta di inventarsene una. L'ultima è a Termoli, dove la Fiat è stata condannata, i delegati nostri adesso possono essere gli eletti, è stato addirittura detto dal giudice che l'accordo del 2008, quello che è firmato da tutti, è ancora in vigore. E allora la Fiat cosa ha pensato bene di fare? Ha pensato di dire che ai nostri iscritti si toglie salario, non si danno le maggiorazioni dei turni, si abbassa lo stipendio, siamo in una logica ricattatoria. E allora lo dico proprio perché siamo qui, davanti al Ministero, siamo qui che vogliamo oggi parlare con i palazzi della politica, vogliamo che si aprano, facciano un elemento. Noi non stiamo difendendo semplicemente un'organizzazione sindacale, la FIOM, non stiamo difendendo semplicemente gli iscritti della FIOM, noi stiamo difendendo la Costituzione e la libertà di questo Paese, perché noi non accetteremo mai e non firmeremo mai accordi che negano ad altri sindacati di esistere, perché la libertà di scegliersi il sindacato è una libertà delle persone. Se viene a meno questa, viene a meno la democrazia in questo Paese. E lo diciamo proprio perché pensiamo che l'unità sindacale è innanzitutto un diritto delle persone che lavorano e per poterlo esercitare hanno bisogno della democrazia. Allora il governo, anziché modificare l'articolo 18, faccia in modo che l'articolo 19 sia applicabile dappertutto, faccia una legge sulla rappresentanza adesso che impedisca alle imprese di fare gli accordi separati, cancelli l'articolo 8 voluto da Berlusconi e dalla Fiat. Guardate che mentre c'è il lavoro a rischio, mentre non si fanno gli investimenti, voi capite che aver fatto una legge che dice che un'azienda, se vuole, ricattando anche i lavoratori, può derogare dal contratto e dalle leggi. E io questa cosa l'ho già vissuta, lo so che quando una persona è sotto ricatto e gli si dice o accetti questa condizione o ti licenzio, ti chiudo la fabbrica, è in difficoltà, non è un eroe, non è messo nella condizione di avere quella dignità che dice la nostra Costituzione. Allora si cancellino quelle leggi, si applichi la nostra Costituzione e questo è l'elemento che noi diciamo e lo diciamo proprio perché non abbiamo intenzione di fermarci qui. Lo deve sapere anche il Parlamento e la politica. Se nei prossimi giorni non ci saranno cambiamenti, e noi ci auguriamo che ci siano, ma se dovesse proseguire questa strada, stiano tranquilli, non è che noi ci fermiamo di fronte né al voto di fiducia né al voto generale, perché abbiamo imparato che le leggi sbagliate, come erano quelle per la privatizzazione dell'acqua, per l'energia nucleare, se il popolo vuole si possono anche cambiare e se necessario ci muoveremo anche in quella direzione, perché noi lo facciamo per l'interesse generale di questo Paese. E vorrei anche dire, visto che i tanti capi di Stato europei nei prossimi giorni si incontreranno, grazie, ho un fisico un po' del cavolo, un po' d'acqua. Siccome si incontreranno tanti capi europei, diciamolo com'è, hanno costruito l'Europa della moneta e basta, ma non è stata costruita l'Europa sociale, l'Europa dei diritti, l'Europa del lavoro, questo noi vogliamo. Allora si colpisca la finanza, perché qui tutti raccontano non sappiamo dove prendere i soldi, è una bugia.